Benvenuti a questo nuovo appuntamento di Rimecavote, la rubrica storico-culturale del gruppo CavaStoria è patrocinata dal comune di Cava di Tirredi. In questa nuova puntata vi proponiamo una canzone, una canzone scritta da Giovanni Giovine e musicata dal maestro Vitale. La canzone si intitola A Vittoria della Cavese e fu pubblicata sul popolare giornale cavese Il Castello il 12 dicembre del 1982. La canzone è atta a celebrare la vittoria della cavese, una vittoria famosa ed indimenticata tra i supporters cavesi, a discount di una squadra molto più basonata e forte tecnicamente, il Milan. Era il 7 novembre del 1982 e si giocava per il campionato di Serie B. La cavese sfidava il Milan al San Siro di Milano. Il risultato finale, al termine dei 90 minuti di gioco regolamentari, si fissò su un clamoroso 2-1 per gli Aquilotti, con i gol di Tivelli e di Michele in rimonta, dopo il vantaggio rosso-nero scaturito da un gol fantasma di Jordan. Tanti furono i titoli giornalistici che saltavano la straordinaria prestazione dei Blufonset, confermata poi a fine stagione dalle statistiche, in quanto la cavese fu l'unica squadra in quell'anno, in quel campionato, al vincere a San Siro contro il Milan. Dopo la breve parentesi calcistica, ci soffermiamo sulla canzone. Essa è composta da due versi e un ritornello, che si ripete tra i due versi e alla fine. Nel primo verso si esalta questo miracolo calcistico, arrivato, si dice, con calma, prudenza e prepotenza. Nel ritornello, invece, si avvisano, in un certo senso, le altre squadre del campionato della forza della cavese, dicendo che c'è poco da scherzare, ovviamente riferimento all'atto agonistico, perché nella squadra medelliana ci sono anche giocatori che potrebbero giocare tranquillamente in Serie A. Infine, nel secondo verso, si invitano i milanesi a venire a visitare la nostra cittadina, decantata come un angolo di paradiso con il sole d'oro e tanta brava gente. Interpreta i versi per noi Pietro Paolo Parisi. Buona visione. Vica saputa fa che sta cavese in Coppa Milana. Qua calma e prudenza ha sbalordito a tutti i milanesi, segnano su tutti con le prepotenze. Quei dirigenti e quei guerri amati gioiscono nei tifosi di questo paese. O brava questo Sandin che ha preparato a questa squadra fatta di sorprese. O i cavese mia, cavese, questa squadra di Sandin tutto quanto non sapeva che tra me fai la Serie B. Milanesi, Milanesi, che non c'è poca pazza, perché la cava pure non c'è chi può fare una Serie A. Viene la visita a questa cava nostra. Si viene Milanesi, resta contenta, stanca le paravise fatte apposta con il sole d'oro e tutta brava gente. Una Svizzera è questa terra piccinella. Sotto a stucire le giorni pure la notte, che è un grande, che è questa storia di giuro è bella che ha fatto una Sandin alla pilota. O i cavese mia, che è, con questa squadra di Sandin tutto quanto non sapeva che tra me fai la Serie B. Milanesi, Milanesi, che non c'è poca pazza, perché la cava pure non c'è chi può fare una Serie A. Grazie a tutti. Grazie a tutti.